per quanto tu cammini e per quante strade tu possa percorrere, non troverai mai i confini dell'anima. Così profonda è la sua vera essenza. Queste parole ci riportano molto indietro nel tempo. Si tratta infatti del frammento di un'opera di un filosofo greco, Eraclito, vissuto nel VI secolo a.C. Ma allo stesso Eraclito dobbiamo anche un'altra fulminante sentenza, quella che dice: il sole non oltrepasserà i confini, altrimenti le furie che sono ministre della giustizia lo afferreranno e lo riporteranno dentro i confini. Eraclito era soprannominato dai suoi contemporanei l'oscuro, perché si riteneva che parlasse in maniera incomprensibile. Ma se riflettiamo insieme in margine ai due frammenti che ho letto, possiamo certamente stabilire che ciò che Eraclito intende dire è tutt'altro che oscuro, anzi è di cristallina chiarezza. Che cosa vogliono dire i due frammenti che ho letto? Ma essenzialmente sottolineano due aspetti importanti relativi al concetto di confine. Anzitutto che i confini ci sono, esistono i confini, anche indipendentemente dal fatto che riusciamo effettivamente a raggiungerli. Può accadere che non riusciamo a trovarli e tuttavia i confini ci sono e dovremmo tentare di uniformare il nostro comportamento alla consapevolezza dell'esistenza di confini. E poi i due frammenti di Eraclito ci dicono un'altra cosa importante. Ci dicono che non si devono superare i confini, perché oltrepassare il confine è fare ingiustizia, è macchiarsi di una colpa che presto o tardi sarà sanzionata. Tenete presente che in tutto il mondo greco arcaico e classico la colpa fondamentale si chiamava hybris e la hybris è proprio il tentativo di andare al di là dei confini che sono fissati. Insomma, spero che sarete d'accordo nel ritenere che Eraclito non era affatto un filosofo oscuro, né che dicesse delle cose incomprensibili, anzi ci ha aiutato a impostare la nostra riflessione sul concetto di confine. Ma si tratta anche di andare oltre le sentenze di un filosofo antico per andare davvero a fondo del concetto di confine. E allora, oltre a tutte le cose che sono state già dette in maniera ammirevole dagli altri speaker, io vorrei attirare la vostra attenzione soprattutto su due caratteristiche peculiari della nozione di confine, caratteristiche che non sempre vengono individuate e riconosciute come tali. La prima, il confine è capace di convertire la quantità in qualità.
provate a pensarci, il tracciare il solco, il formulare il confine, attiva, istituisce alcune polarità che sono fondamentali dal punto di vista qualitativo. La polarità interno-esterno, dentro-fuori, familiare-estraneo, dritto-storto, giusto-erroneo. Da questo punto di vista noi potremmo dire che il confine conferma quello che un grande pensatore del Novecento, uno dei massimi, dei giganti del pensiero filosofico contemporaneo, aveva osservato a proposito della qualità degli spazi. L'autore a cui mi riferisco è Michel Foucault, il quale parte da una constatazione elementare con la quale possiamo certamente convenire, e cioè che abitualmente si pensa che le differenze che intervengono nello spazio possano essere solo differenze quantitative, una porzione di spazio più grande o più piccola, più lunga o più larga. E cioè noi siamo pronti a riconoscere elementi geometrici descrittivi dello spazio, ma quello che non sempre riconosciamo è che lo spazio, gli spazi hanno una loro specifica qualità che talora è difficile da riconoscere. È la qualità che, ad esempio, vediamo funzionare quando ci riferiamo ad una esemplificazione limpida, trasparente, e cioè l'origine del Tempio. Voi sapete che il Tempio come luogo di accoglienza del divino ha una storia antichissima. Ebbene, prima ancora che i templi fossero costruzioni, era sufficiente tracciare un solco con una forma circolare o una forma rettangolare per trasformare la qualità dello spazio circoscritto dal solco. Quello spazio diventava lo spazio del sacro, lo spazio qualitativamente diverso dal resto dello spazio, anche se apparentemente non si registrava alcuna differenza. Ma vi è, e con questa mi avvio a concludere, una seconda peculiarità della nozione di confine che mi permetto di raccomandare alla vostra attenzione. È stato detto anche da questo palco questa sera che il confine è la linea che separa, che istituisce uno scarto, che include ed esclude. Ma ciò che è davvero più caratteristico del confine è il cum. È il fatto che quel finis, quella linea che circoscrive e traccia il solco, è un luogo di incontro, è un luogo di rapporto. Nello spazio qualitativo del confine, di quel confine che è cum, io incontro l'altro. Ed è lì che allora va in gioco la mia identità, che posso cercare di definire solo in rapporto all'alterità dell'altro. Come definire la mia identità se non nel rapporto con l'altro? Da questo punto di vista
il confine è appunto luogo di un incontro nel quale conquisto la mia identità nel rapporto con l'altro. Sì, nel rapporto con l'altro, ma a condizione che io quell'altro sia disposto a riconoscerlo nella sua radicale alterità rispetto a me, che non lo consideri tale da poter essere accettato solo se mi assomiglia, perché allora perderebbe la sua alterità e farebbe smarrire a me l'identità che nasce dal rapporto con l'altro. E sul confine, concetto in cui è fondamentale, come dicevo, il cum, e che lo differenzia da altri concetti apparentemente simili, come ad esempio frontiera, mentre nella frontiera io mi trovo in una condizione nella quale affronto l'altro e presto o tardi questo affrontarsi, questo confrontarsi è probabile che degeneri a scontro. Nel confine prevale il cum e nel confine incontro lo straniero, quella radicalmente altro da me che mi fa dono della mia identità e che io devo accogliere, anche se non so, non posso sapere all'incontro con l'altro se è hospes, e cioè ospite, amico, o se è hostis, e cioè nemico. Non posso saperlo, ma devo ugualmente accoglierlo, e non per generosità, ma perché devo costruire la mia identità solo nel rapporto con l'altro. Insomma, come vedete, questi concetti ci fanno ritornare alla mente la sentenza di Eraclito. Per quanto tu cammini e per quante strade tu possa percorrere, non troverai mai i confini dell'anima. Così profonda è la sua vera essenza. Grazie.